Ciao a tutti ragazzi con questo nuovo video su Call of Duty, Adelance, Warfare sono guardata, mi stiamo facendo le guerre di amante e siamo col clan, vabbè non teniamo tutti il clan uguale sennò non si sa perché scappano tutti perché c'han paura e niente, adesso iniziamo il recovery in Clash of Squad allora la Galion vince mi raccomando dai, cazzo, cazzo Mosho, io vince vi lo stai cambiando mia pa, mia pa, mia pa, mi è crashata la vita siamo in vantaggio come ha iniziato bello, fammi vedere quanti poti ci mancano per quanto gli sargo mi ha evitato punte basse è troppo forte, no? va bene, beh, noi abbiamo vinto una partita adesso, che siamo in quattro ma non hai ancora caricato non ho ancora caricato non ho ancora caricato non è perchè c'è il cuore in ora di un paio di carico in tutto ancora in questo caso ho caricato in tutto ancora non ho caricato ma di da 0 punti mhm si vede adesso è caricato adesso la mia poca miseria oh no veramente è un gioco di nero no veramente no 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 e i cristali si che non crepa no c'era degli geniciari di merda guarda qui stiro fuori di uccello e questo è io non faccio ha lanciato una bomba e non ha ammazzato una figa la roba è poca miseria camper di merda troci guardali sono tutti i campionati in quel corridoio di merda e che è questo? dai dai andiamo ma siamo lì fuori minchia no ma poi figa oh un quarto d'ora per mirare si ma veramente che palle che palle figa anche vi ho detto scegliete qualcosa che si vince subito eh si ah è da più vince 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 mi stiamo cagando vince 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 volare vince vince ma guarda questo guarda che tu tagli una bomba scorta sacco di merda oh ma tutta partita che sei dentro in quel cazzo di buco di merda tutta una troia figa come è non so vedi di là dove cazzo si interessa guarda la porta guarda la porta figa biglio bestimia no e ancora nasci morto gioco infame ancora perché perché è che l'ho più di tifo fa così schifo con i giochi figa prova un cavabillo eh bestimia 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 no purtroppo no gi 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 ma guarda questo col pompa no io sto morendo non so se l'ho ucciso io ma abbiamo vinto grazie grazie a me abbiamo vinto cuba fa schifo che merda figa ragazzi spero che questo vi sia piaciuto al prossimo ciao grazie a tutti